Allora, questo immondizio di oggetto praticamente mi ha bruciato la soundbar della Bose, che adesso devo andare a gettare, praticamente. Avevo la speaker TV che volevo collegare a un subwoofer, tramite praticamente questo estrattore audio che mi permetteva di collegare un subwoofer di terze parti. Non si accendeva la luce verde che si sarebbe dovuta accendere, si accendeva un secondo e si spegneva. Ho fatto un po' di prove, a un certo punto ho sentito una puzza di bruciato che veniva da dietro, cavo HDMI completamente incandescente, prendeva fuoco, puzza di bruciato anche dalla parte soundbar non si accende più. 200 euro buttate che nessuno mi risarcisce. Assolutamente non acquistate questo estrattore audio perché è pericoloso, non so se sono stato sfortunato io, ma è pericoloso. A voi la sentenza, grazie.